Auguri! Auguri! Oh, per un surfer! E' un video, un video! E' un video! Surfer in tripe in Las Palma 2008, Capodanno! Capodanno! Chi non è qui è un coglione! E' l'Italia! E' l'Italia! Un video! Un video, una buona e guadagnola! Vi vita con l'Atal SEu Siamo Ancissimi! Pow! комнаte Ralla Vedezza qua, vedezza, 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 vedezza. Vedezza, vedezza. Vedezza, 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 vedezza. Vedezza, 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 vedezza Il bottiglione Il bottiglione Bebilo, bebilo tutto Il bottiglione Il bottiglione Robi, Robi Il bottiglione Giù, giù, giù Giù, giù, giù Giù, giù, giù Fabio, Fabio Ebbilo Ebbilo Giù, giù Giù, giù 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 Un loco di Torino Fabio Ebbilo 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 Maial! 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 Saial! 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 E' il volantino! Questa è la più scena della scena Oh, dai! Hai una idea! Emos, hola, di Torino, Fabio di Torino come me, Laura Eslame, Tomas. Roby, fai la sfida da solo, vinci lo stesso, vinci come un culo, ma dai, ma che mierda è, guarda, lì su, lì giù. Tu beves? Vabbè qua tutti gli stronze in Italia! Che tal tio? Tutto bene? No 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 è un video, un video e sì! Feliz Anio, felizagno ... Feliz Anio Nueva! Perfetto! Non lo so, io che ero anche io, non so dove sta. E' un po' di buon! Ah tu canazzi! Sì, sì! E che l'amaggio! E te li prendi pure bastardo! Che il macchino è? Ecco il macchino! E che ti prendi? E che la faccio? E che la faccio? Ombre, ombre! Guarda qua, c'è la faccio! Le faccio! ah perdona un video ragazzi in viaggio per vegeta porco dio come non vado a vegeta